Sono nata e non ricordo Il sangue, le voci Non c'erano animali o fuochi nella terra delle ragioni Solo una bocca incapace di amore A settembre la città odorava di polvere e acqua La strada era un nido di sassi Gazzelle e grembiuli neri A coprire la bellezza dallo sporco Ricevere lettere dalla nascita Leggervi un anatema che odora di sale Una vita affacciata alla finestra Il quadro di una radura affollata di macchine Nel dubbio parlare con gesti eloquenti Che nessuno comprende È una grazia immaginare la voce Non temere le parole Riposare Scambiarsi due vertebre adulte Fino a farne una colonna appoggiata sull'amore Ostinati Vediamo Correre in mezzo ai detriti E ai denti Un eco di salvezza per naufraghi terrestri Le nostre scarpe rotte Riparate troppe volte Faticheremo a gettarle Come fossero sacre Intrise d'aria e umori Un ritratto di ambizioni Innocenti Infine dimenticheremo tutto Perdoneremo ogni assente